Medioevo barbarico Stordisce un odore di violenta natura Che dolce rinvia a uno scrigno silente Non sapevo stesse nel grigio involucro Al riparo dell'oggi così tenacemente Duran ancora nel cuore appugno I giorni acronimi che tenevo barbarico Se il fiato si spaura e mente alla falce Avaro profumo che la via breve finisce